Sì, andiamo, andiamo. Piano vuole, ma sì. Ci danniamo? Oh, piano, piano, ragazzi. Fateci passare. That's just only a question, everybody. Are you inclined in order to... what will happen here? Beato, beato. Don't touch me, please. No, no, no. Allora, sì, allora, sì. Allora, Fabrizio. Frau Kapitänin, wollen Sie uns eine Erklärung machen per la nacht der Aussage? Ehi, ho scadino dietro. Attenzione, attenzione, dietro. Oh, qui siete? Sennò volete che succede. Allora, alla fine, faccio vedere. Eh, dove, dico? Qui? Qui, sopra alle transzende. Qua, quando siete pure cadete, cadete. Sei tranquilli? Frau Kapitänin, wie fühlen Sie sich jetzt? How do you feel, Tarola? How do you feel, Tarola? Scusa, non sto facendo nulla. Anzi. Ich glaube, ich halte sogar das Getränk etwas ab, ja. Ok? Eh, eh. Si va temane, però, que si. Ja, sicherlich, sicherlich. Aspetta. Oh, das ist gerne. Aspetta, di, vore, frate. Grazie. Ascaster. Ascaster. Aspetta. Aspetta. Sì, sì, sì.